Buongiorno a tutti, hello everybody, benvenuti nel modulo Lezioni di inglese per tutti di Lina Ondina. Oggi faremo la nostra lezione numero 77. Vi ringrazio che mi guardate e quelli di voi che non ricevono le mie email con PDF devono sapere che metto nei commenti il materiale delle mie lezioni che potete scaricare, stampare e seguire insieme a me. Allora, come sapete, ogni lezione dispari tratta la fonetica e questi saranno, diciamo, gli ultimi pezzettini dalla nostra pagina 16, che era piena di parole, dove praticamente mancava la traslitterazione che io ho messo per voi. Oggi faremo, come al solito, la lettura delle parole con la traduzione in italiano. E poi, come secondo punto, facciamo la lettura di ogni parola due volte e voi potete leggere insieme a me. E come esercizio, nel PDF vi ho messo in fondo le parole tradotte, diciamo la parte italiana, e voi dovete mettere le parole a fianco di ogni parola in inglese, se vi ricordate come erano, perché io le ho un po' mescolate e così sarà un esercizio anche per voi. Non dimenticate sempre di aprire anche i vostri dizionari, quelli cartacei, anche quelli di Word Reference, per cercare le parole e per, diciamo, curiosare e conoscere anche le funzioni del Word Reference, che è un dizionario molto ricco che fa anche paragone con diversi dizionari altri e dove anche potete sentire le parole a cui vi viene qualche dubbio nella pronuncia. Allora, possiamo iniziare la nostra lezione. Let's start our lesson. Allora, Fox vuol dire volpe. Cox, questa è una parolaccia, il secondo significato, ma il primo vuol dire galli, che se lo diciamo in singolare che è cock, vuol dire gallo. Ok? Potete andare a vedere il significato, scusate, non ve lo posso dire io. Allora, rocks, rocce. Accent, accento, success, successo, accident, incidente, get, ottenere, back, borsa, give, dare, guest, ospite, guard, guardia, example, esempio, exact, esatto, exam, esame, gem, gemma, Gin, gin, joy, gioia, John, John, joke, scherzo, image, immagine, village, villaggio. Adesso leggeremo le parole ognuna due volte e voi cercate di ripetere insieme a me. Let's start. Fox, fox, cox, cox, rocks, rocks, accent, accent, success, success, accident, accident, get, get, back, back, give, give, guest, guest, guard, guard, example, example, exact, exact, exam, exam, gem, gem, gin, gin, joy, joy, John, John, joke, joke, image, image, village, village. Queste erano le parole di oggi. Vi ringrazio per l'attenzione. Thank you very much for your attention and vi auguro di
restare in buona salute. Stay safe and sound, and see you in the next lesson. Bye bye.